Ciao ragazzi, oggi vi parlo di Just Dance 2014 Tutte le canzoni che hanno fatto l'anno del 2014 Ci sono 47 hit Tra cui 4 successi del famoso produttore Dr. Luke Tutte le canzoni Ecco le canzoni Vabbè, vi mando poi i link in descrizione se volete comprare questo gioco Comunque, per il momento è tutto Come sempre, commentate, iscrivetevi, lasciate un like E noi ci vediamo con il prossimo video Ciao ragazzi